www.mesmerism.info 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 No, no. Tutta fortuna il 3. No. Un piano. Questo lo preferisce un momento. Dupo la dice. Si, si. No, no, va bene. Lui vorrebbe giocare anche più avanti, però va bene. Ah, tende a giocare più. Mettete in tasca. No, aspettiamo. Buona, buona. La tira la mia. Si. Si. Bravi. Dai, raga. Dai, raga. Meno male che non la tira. Bravi, raga. Tutti e due bravi. Bravi, raga. La città è giusto. Ma lo senti un po' lontano. Non lo senti a fare il rischio. E' raga. Mi deve poi mettere tutti e due. E' raga, sta a metterlo. Eh, non lo so, sta a metterlo. E' raga. E' raga. E' giusto. E' giusto, giusto. E' cazzo. E' è giusto, è giusto. Sì, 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 vai! Dai raga, show! Dai raga, show! Bravo, bravo! Dai Fede, dai raga! Bravo, Kicco! Raga, non moriamo adesso, dai! Sì, ma non moriamo, raga, show! Lo vedo ancora più divertito, tre. Se vedi che si diverte, proprio. Via! E poi a quanto pare ci troviamo bene ugualmente. Questo è più forte di noi, ma adesso stanno giocando meglio. Devi ascoltare, mi ricordo, devi giocare molto con la testa, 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 esatto. E qui la testa è tutto, cioè se giochi con la testa... Con questa testa qua, così. Questa è difficile, ma per gli occhi ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo. Siamo pure i primi fastidimi, ma noi non miostranno perché non siamo da meno. Bello, bravo, bravo, bravo! No, no, non c'è più il cazzo! No, perché ha fatto il cazzo? No, non c'è più il cazzo. Ci aggiorniamo, si segnavamo, così. Vai, crede! Vai, crede! Vai, crede! Dai, dai! Cazzo! Vai! Non ci credo! Non ci credo! Cazzo, perché? Dio, ma? Merda, sport di merda. Eh, non so, fa soffrire fino all'ultimo, non c'è ancora la vera cara. Sì, però quel fuorigioco di prima non puoi sbagliarlo, cazzo, non puoi, cazzo. Quello era, era, era... Il gol dici? Tira! Oddio! Ma poi la portiera! Tutta presa, ragazzi! Buono! Bello! Buono! No, salve! Buono! Buono questo! Capitana! Questo qua magari... No, era buono, era buono. No, stavo dicendo che fischiamo al Giaffolo. Non ti immagino se ne avessi... Se ne avessi fischiato non ce l'avessi detto, tanto non l'avrebbe preso. No, non l'avrebbe mai. No, non l'avrebbe mai. Che tiro! Buono! Buono! Meno male che ha... Sfiorata, cazzo. Cazzo! Cazzo! Farara! Che parata che ha fatto! Che parata! Via! Via con la palla! Sì! Luca! Bravo! Eh, la Rupo non so quanti... Bravo! Dai, così! Sì! Due minuti... No! Fuori, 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 fuori... Bene! Sì, super! Ma, Kiko! Si, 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 si! Nooo! Cazzo, non sbagliato! Non si, si, si! Poi, tu, qua in mezzo! Eh! Ma tu, sali! Sì, salto, scicco! La via da mia, Danu! Ma, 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 su! Eh, eh! Eh! Bene, ragazzi! Buono, è buono! Vai! Vai! Gava! Nooo! Gava, cazzo! Nooo! Nooo! Non mi ha mangiato? Allora! Non mi ha mangiato? attenti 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 bello oh si questo dai ramella saltalo dai porca scusami dove è il secondo me gioca nemmeno a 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 Grazie Il calcio è uno sport di merda Eravamo 1 a 0, perdevamo, poi abbiamo pareggiato, poi hanno vinto l'ora e l'uomo No, ma per dire siamo usciti con il discorso più giusto del pareggio Esatto E qua, non so, qua non è veramente da dire Dai, comunque stanno giocando bene No, no, quello è giusto, però stiamo giocando bene Non so, qua non so Stia, stia, stia Merda Che palle, dai raga, dai Forza Vado un'azione Vai Tommy, vai Tommy Angolo In secondo tempo ha giocato bene, ha fatto due gol Meritato Anche l'orange è tutto bene Che bello, bello Nooo È il rigore È la mano netta Nooo, sta bene Nooo Nooo Eh, ma che cosa qua è? Iscriviti al nostro canale